Basta! Siamo giulati! Adesso il cavolo che parte qua! Basta che non mi chiate d'osso! Basta che non mi chiate d'osso! Basta che non mi chiate d'osso! No! Fermati! Fermati! Siete? Ma stai fuori! Ma neanche se mi paghi! Non c'è mica voglio ammazzarmi! Ma neanche di fianco non mi piace! Vai, vai! Vai le palle! Via, via! Lo dai di più sull'ultima la dici! Ma infatti non sembra così tocca! No! No! Non è esagerata! Devi dargli i porti già da sotto! Guarda! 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 Fala in ferro! è lì che ti sei fermato bastardo no no l'ho vista che mi tornava giù adosso a me quello fatto perché se la mollavi lì mi cadeva adosso a me vieni giù di lì va fa il bravo disperazione ho passato il tempo della benzina io la faccio quella più meno mediativa ah e fai il di là vediamo lì aspettate va bene va bene bravo e io faccio quella semplice vado a vieccia io lo so ma è assustante no no